Devo portare un pezzetto di goiler. Ho preso. Questo è il bagno delle ragazze e tu non sei una ragazza! Anch'io ho dei sentimenti, sapete? Anche se sono morta. La mia vita è da sempre infelice e miserabile. E adesso la gente viene qui a rovinarmi anche la morte. Allora. Livello. Io non sono nato da gente comune, ma sono lo stesso terrorizzato dall'erede. Puro sangue. Ah, così questa è la parola d'ordine. Scommetto che posso usarla per entrare nella sala di ritrovo di Serpeverde. Scorge! Allora! Puro sangue!
Diffindo! Diffindo! Rivendo! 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 Diffindo! Diffindo! Rivendo! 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 Scorge! Allo mora! Rivendo! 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 Scorge!
Livello. Anomara. Scorge. Livello. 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 Rittu sembra. Lumos. Livello. Livello. Lumos. Rittu sembra. Rittu sembra. Anomara. Lumos.
Sembri un po' sperduto. Questa è la nostra sala di ritrovo. Allo Mora! Diffindo! Chi tu sembra? Chi tu sembra? Diffindo! Allo Mora! Rivendo! Allo Mora! Chiudiamo fuori tutti i Grifondoro, finché non saranno completamente ricoperti di neve. Non sembri affamato come al solito, Goyle. Allo Mora! Allo! Cos'è tutta questa fretta, Goyle? Allo Mora! Allo Mora! Rivendo! Rivendo! Non vorrai costringerci a chiamare il professor Piton, vero? Eccoti, Goyle. Ti ho cercato dappertutto. Coraggio, seguimi. Sai, Goyle, credo che Silente stia cercando di mettere tutto a tacere. Se gli attentati non finiscono presto, gli daranno il ben servito. Quanto a quel santarellino di Potter, è un altro che non ha una vera sensibilità da mago. E pensare che la gente crede che l'erede di Serpeverde sia lui. Quanto mi piacerebbe sapere chi è. Potrei dargli una mano. Avrai pure qualche idea su chi c'è dietro tutta questa storia. Lo sai che non ce l'ho, Goyle. Quante volte te lo devo ripetere? Una cosa però la so. L'ultima volta che la Camera dei Segreti è stata aperta, è morta una mezzosangue. Perciò scommetto che è soltanto questione di tempo. Anche questa volta uno di loro ci rimetterà la pelle.
Spero proprio sia la Granger. Draco, adesso devo proprio andare. Dove devi andare? In infermeria. Sì, in infermeria. Ho un terribile mal di stomaco e ho bisogno di una medicina. Vai allora! Non voglio vederti gironzolare qui intorno tutta notte con quell'espressione di dolore sulla faccia. È la prima volta che ti vedo da solo, Goyle. Allora! Devo tenermi a distanza dai ragazzi di Serpeverde e muovermi di soppiatto. Se dovessero trovarmi qui dentro, chissà cosa potrebbe succedere. Ehi, torna qui! Chi sei? Tu non sei un C'è qualcosa che non va, professor Piton. Quando tutti rientrarono dalle vacanze, la notizia... Presto, Harry. Allora! Livello! Bentornati alla... Concentrati sul simbolo di fronte a te. Non lasciarti distrarre dal mio fascino. La bacchetta che appare di fronte a te sta per muoversi intorno alla sagoma. Quando la bacchetta è posizionata esattamente sopra la freccia, premi il tasto freccia corrispondente per colpire il bersaglio. Questo esercizio si divide in 3 parti. In ciascuna di esse devi colpire con precisione tutti i punti, in modo da poter avanzare. Primo livello. Inizia. Molto bene, Harry. Sei passato al livello successivo. 5 punti a Grifondoro.
Secondo livello. Inizia. Molto bene, Harry. Sei passato al livello successivo. 10 punti a Grifondoro. Terzo livello. Inizia. Ottimo lavoro, ragazzo. Hai completato tutti gli esercizi. 15 punti a Grifondoro. Ce l'hai fatta, Harry. Benvenuto. Livello. Gommosus. Livello. Livello. Lumos. Alomora. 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 Livello. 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 Gommosus. Livello. Alomora. Gommosus. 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 Alomora. Alomora.
Gommosus! Gommosus! Rictus sempra! Livendo! Livendo! Rictus sempra! Livendo! Livendo! Allo mora! Gommosus! Livendo! Gommosus! Scurge! Allo mora! Livendo! Rictus sempra! Gommosus! Livendo! Rictus sempra! Livendo! Allo mora! Livendo! Livendo! Lumos! Gommosus! Rictus sempra! Scurge! Scurge! Rictus sempra! Scurge! Scurge! Risempra! Allo mora! Gommosus! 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 Allo mora! Lumos! Livendo! Gommosus! Gommosus! Lumos! Allo mora!
Lumos! Rictu sempre! Rictu sempre! Gommosus! Rictu sempre! Livello! Allora! Scurge! Rictu sempre! Gommo! Rictu sempre! Rictu sempre! Gommosus! Diffindo! Livello! Gommosus! Allora! Gommosus! Livello! Gommosus! Livello! Gommosus! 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 Molto bene,
Un saluto a tutti. Ciao! Non ho mai visto così tanti studenti morsicati dai ragni in un solo anno!
Harry rimase ipnotizzato dal ricordo che Tom Riddle gli fece vedere. Dai, tocca andare via di qui. Andiamo su, nella scatola. Calma, calma. Ecco, tieni. Buonasera, Rubeus. Tom, cosa ci sei venuto a fare qua giù? È finita. Non penso che tu volessi uccidere nessuno, ma i mostri non possono dare animali domestici. Non ha ammazzato nessuno. Coraggio, il minimo che Hogwarts possa fare è assicurarsi che la cosa che ha ucciso quella ragazza sia fatta fuori. Ma non è stato lui, non è capace. Non lo farebbe mai. Fatti da parte. No! Harry Allora! Livello! Diffindo! Allora! Gommosus! Gommosus! Diffindo! Allora! Gommosus! Ho appena visto qualcuno che sembrava Lucius Malfoy entrare nella capanna di Hagrid.